Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia, quando ella altrui saluta, con ogni lingua da ventre mando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Ella si va sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta e par che sia cosa venuta da cielo in terra a miracol mostrare. Mostrasi si piacente a chi la mira che dà per gli occhi una dolcezza al core che intender non la può chi non la prova e par che dalla sua labbia si muova uno spirito soave e pien d'amore che va dicendo all'anima sospira.